E' l'ora di frequenzi. Web, l'ultima frontiera. Queste sono le trasmissioni della mitica quanta radio. La trasmissione via web è il programma frequency, che esplora strani istinti musicali dalla frequenza modulata al byte. Alla ricerca di nuovi fan, lì dove nessuno ha mai pensato di trovarli prima. Ed eccoci qui, buonasera a tutti da Ingrid e Pino, ciao a tutti. Frequency numero 40, La vita è un film. Questa sera proseguiamo il programma di Silvia Danti al Cinema con Silvia, con le più belle colonne sonore, le canzoni delle più belle colonne sonore, che questa sera ci allieteranno e vi allieteranno. Fra poco qui su Frequency con Ingrid e... Pino, vi aspettiamo. Eccolo che si comincia con Back to the Future. You will use the power of love 1985. The power of love is a curious thing. Make a one man weep, make another man sing. Change your heart to a little white dove. More than a feeling, that's a power of love. Toss in diamonds, rich like cream. Stronger and harder than a bad girl's dream. Make a bad one good, make your own one right. Power of love, you hold your mind. You don't need money, don't take fame, don't need a credit card to ride this train. You stand and it's sudden, and it's true sometimes, but it might just save your life. That's the power of love, that's the power of love. First time you feel it, it might make you sad. Next time you feel it, it might make you mad. But you'll be glad, baby, when you're found. That's the power of love, makes the world around. And it don't take money, don't take fame, don't need a credit card to ride this train. It's sudden, it can be cruel sometimes, but it might just save your life. They say that all in love is fair, yeah, but you don't care. But you'll know what to do, when it gets home to you. And with a little love for my life, you'll feel the power of love. Feel the power of love. Can you feel it? Feel the power of love. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sì, sì. L'abbiamo fatto. Nello Studios praticamente dove c'era questa macchina uguale proprio alla DeLorean, proprio un simulatore fatto come la DeLorean con sei posti e chi andava là dentro andava proprio così, proprio nel film, all'interno. Bellissimo. Adesso praticamente abbiamo Ingrid che ci propone però qualche altra cosa. Che cosa Ingrid? Vediamo un po'. Dopo esserci caricati con The Power of Love, io propongo un brano, vi faccio ascoltare The Cure. Sì, ascoltiamo Burn che è praticamente la colonna sonora del film Il Corvo. Molto bello quel film, molto, molto bello. Lo so, lo so, lo so che ti sei innamorata di Brandon Lee. Cioè io potrei vedere quel film... Un centinaio di volte? Sì, miliardi di volte, miliardi di volte, piangere sempre allo stesso modo e tutto mi è piaciuto di quel film. È uno proprio dei miei film preferiti. E ti è piaciuta, lo so, anche questa canzone. Lo dico, sì, questa canzone anche, è bellissima. Questo film del 1994 è diretto da Alex Proyas. E i protagonisti sono Eric e Shelley, come tutti sanno. Eric è interpretato da Brandon Lee, che purtroppo non è più tra noi. E adesso ci ascoltiamo appunto di Cure Burn. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.